Non farlo da solo. Il Signore Oscuro ti sta aspettando. Lei è vicina, generale. Non mi fermo adesso. Stiamo perdendo il tuo segnale, Starkiller. Fermati! Basta discutere. Devo farlo. Juno! Juno! Sto per lei! Sto per casa! Tu hai ricordi di un uomo, Mokton? Wether! Vieni fuori! Juno! Juno, sono io! Juno, ti prego! Juno, sei un burattino di me. Sono un corpo riempito con i ricordi di un uomo morto. Cosa ne hai fatto? Juno, ti farà odiare ciò che egli amo. affrontami, godardo! 형 Juno? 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 Sapevo che il tuo ritorno era solo una questione di tempo. Ora arrenditi a me, o morirai qui dove sei stato? E' stato creato. Juno? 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 Grazie a tutti. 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 Star Killer non è riuscito ciò che sperante credi di a te. Ti ho già sconfitto prima. Posso farlo di nuovo? Sono sempre stato più forte di te. Tuttavia non riesci a sconfiggere. Se vuoi giocare a essere un genio, hai pure. Un bambino. Ti sostituirò. Ti sostituirò. La donna non significa nulla. Non è riuscito. Non è riuscito. Non è riuscito. Ti distruggerò migliaia di volte. Non è riuscito a sconfiggere. Non c'è un'idea, ma non c'è un'idea. Non c'è un'idea, ma non c'è un'idea. Non c'è un'idea, ma non c'è un'idea. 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 Faccio massimo. Sono sempre stato più forte di te. Tuttavia non riesci a sconfiggere. Se vuoi giocare a essere un game, fai pure. Resterò sempre il tuo padrone, e tu il tuo schiavo. No, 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 no. Dio Dio Cargante, ora devi distruire. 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 o ella morirà. Aspetta! Io... farò come desideri. Ma lascialo andare. Trova il generale Kota e uccidilo. Se rifiuti, la donna muore. Ritornerai da me e ti abbandonerai al lato oscuro. Opponiti e lei morirà. E quando il tuo addestramento sarà completo, darai la caccia ai capi della ribellione. Fallisci ed ella morirà. No. Oddio credi, dama. Oddio credi. Ogni d education. Un'ница da rio pot would. Io deciderò! Igno, lei non significa nulla. La sua morte ti da forza, andando. Facciamola finita! Se vuoi unirte alla mente, io sì. Igno, lei non significa nulla. Viva il destino! Viva il destino! No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Prendi qualcosa per tenerlo fermo. No, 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 no. Grazie a tutti Siamo vivi Invieremo una dozzina di piccoli trasporti in ogni direzione Se dovessero scoprire che è con noi non sapranno che nave seguire Eccellente E per la sicurezza? Ci abbiamo già pensato, vostra altezza La contatteremo non appena avremo messo vedere al sicuro Sudan Twin Bene Questo è un punto di svolta per l'alleanza Dovresti esserne fiera Che la forza sia con te La forza sia con te Ti lascio ivere Dici che sono un clone Ma ho scelto di risparmiarti Forse Kata ha ragione Forse è solo un trucco Un modo per confondermi E farmi dimenticare chi sono davvero Per diventare tuo schiavo Io ti lascio vivere Non hai più alcun potere su di me Finché lei vivrà Avrò sempre il controllo su di te Non hai più alcun potere su di te Prepararsi a lì per spazio Non hai più alcun potere su di te Grazie a tutti.